faro acceso da un capo all'altro della diga all'imbocco del porto, sottoventola in basso da un capo all'altro contro il mare, bianco, distrofico, un lampo, ruota i secondi, scuote lo stesso occhio bianco che rifiora qui davanti, fermo sul vetro. Non devi avere paura, non finisce qui la terra, c'è ancora altra terra sotto il mare, ci sono radici, scogli, erba, paesi nuovi da esplorare. Si dice che sulla terra si appoggi non so come tutta l'acqua, e sul fuoco l'aria, il fondo del mare, un mare che come un lago senza onde ci circonda su questa nostra lingua di terra e di sabbia, di granelli, di sabbia. Osservarli attraverso lo zoom della telecamera sembravano minuscoli tralicci minerali, smisurate molecole cristallizzate da custodire in un barattolo di vetro. Erano arrivati a Chiberon da qualche sconosciuta terra atlantica, scorrevano lenti nella clessidra della tua mano al primo assalto del vento, come tigre alate presero il volo. Ad attenderlo un poco sulla riva scorrerà imbalsamato il mondo nostro di cose dissolte e ricucite a pezzi. Ma è breve ora il respiro, il sole declina, è solo polvere bianca questo greto disseccato nel mezzo e alla fine del cammino. Mi dici che dagli alberi dobbiamo imparare, dai fiori e da ogni forma vivente che si protende verso la luce. Signora di ogni sera che declina in un giro di vento, questo vento in distonia che sbatte sui vetri e unisce vita alla vita. Signora degli incoerenti, degli incarcerati, dei commerci equi, delle botteghe solidali, signora del santo, della lepre e della sposa, se non c'è luce nella luce, non c'è neppure il buio in questo buio che congiunge ogni cosa. Basterebbe così poco, sai, soltanto un minuto propizio di vita, un vento, quel vento teso in raffiche di pioggia sul parabrezza, un vento che spazza le corsie e unisce ogni silenzio della terra e del cielo. Anche la vita
vita, come la terra, è di chi la ama, di chi la consuma. Nella luce ambrata scorgo il simulacro di un corpo magro che sembra il mio, quello di un mio antenato, trenato nelle cartilagini, nel talco delle ossa. Anch'io come lui, uomo, chiodo, disceso dalle balze d'Appennino in queste basse zone di città e di pianure, ora qui il polso rialzo di un tablet, questo fremito elettrico dalla parte sinistra del petto, una trafittura di pixel nelle pieghe di un drappeggio, stridono i freni, il treno rallenta, avanza, rallenta, si ferma. Dal finestrino disbieco le ali di una chimera bianca, letto di cemento, il respingente a fine corsa, binario 21, carico merci, vagoni piombati, destinazione ignota, la grande volta di ferro e di vetro, il fumo di una chimera bianca, via ferrante a porti, fossori, Auschwitz, Birkenau, Birkenau.